Una benedizione a chi sta andando via Tu che stai andando via, chiunque tu sia Ricordati che la vita è poesia, è magia Quindi vivi ogni momento bene, bello, bello, tutto bello, con gioia, con molta gioia Qualsiasi cosa tu debba fare, come diciamo prima, dalla spesa, che devi mettere a posto casa Devi fare una cosa noiosa, dici, va bene, se devi fare noiosa devo stare là a aspettare Invece di giocare al giochino, portati un libro, una buona lettura O senti qualcuno, ascolta qualcuno, magari un familiare che non ascolti da tempo Dici, chiamo Giovanna, zia Giovanna Oppure fai qualcosa di bello, bello, sì Vivi Questa è la mia benedizione